Facciamo gli auguri al nostro carissimo amico Umberto perché siamo in diretta, siamo registrati, mentre creiamo lui? Pangemo gli auguri a te! Pangemo gli auguri a te! Cantiamo il Ruperto! A lui, Ruperto! Soffia, soffia, soffia! C'è un buco che ha fatto il tuo padre! 25 ha fatto tuo padre, guarda! Non è vero che non ha fatto il tuo padre! Eh, lo so, è l'età mia! 22 anni! Eh, uguale al tuo papà! Per più grande punto di marzo! Non mi devi toccare qua perché ho caduto la mazzina! Chi te la ha dato la mazzina in testa? Sì, sì! Lo vediamo in Amazon! La potremmo andare al bar, ciao! Uppiduu! Aspetta, non mi faccia, te l'ho mandata qui! Allora, ci fa tutto il tuo!